Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Mizzica. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Futuro Presente. Domenico Contino 162, Dario Incalcaterra 182, Luca Burgio 176, Rosario Chiarello 8, Paolo Giovinco 12, Ignazio Piazza 220, Rossella Stravalli 22, Emilio Raso 11, Antonino Marotta 14, Patrizia Graffeo 10, Lucia Vinci Guerra 8, Giovanni Perfetto 3, Maria Cristina Lala 186, Salvatore Palumbo 162, Pietro Sant'Annera 81, Maria Arzedi 19, Antonella Gelone 92, Valentina Indelicato 27, Valentina Scopa 84, Michael Termine 7, Giuseppa Soldano 7, Clara Di Salvo 14. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista del Movimento 5 Stelle. Simona Giacone 147, Giuseppe Gruppuso 97, Irene Guadagnato 225, Domenico Mistretta 117, Dorenzo Navarra 218, Lucia Pelliccia 142, Paolo Porretta 317, Roberta Arraia 146, Gaspare Sabella 31, Silvio Scaduto 167, Mario Termine 251, Francesco Toto 156, Alfonso Tulone 64. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Progetto Sciacca Centristi per la Sicilia. Calogero Bono 234, Pasquale Bentivegna 328, Filippo Falautano 269, Michele Alba 152, Salvatore Agrò 0, Marica Amodeo 17, Monica Ardizzone 35, Baldassare Burreci 0, Elena Cicchirillo 124, Daniela Ciulla 10, Gabriella Cusumano 35, Marco Fragapane 0, Jenny Giacalone 7, Francesco Graffeo 2, Assunta Ingoia 71, Maria Assunta Lomonaco 31, Michele Gnosi 13, Daniela Parrinello 137, Annarita Perez 20, Francesco Puccio 0, Alessandro Segreto 32, Iosefa Sicola 183, Caterina Zuppardo 139, Simone Lucchesi Palli 21. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista di Forza Italia. Francesco Gennaro 20, Nicola Giglio 30, Maria Grazia Lombardo 73, Lorenzo Maglienti 598, Stefania Marchetta 19, Silvana Marotta 20, Enzo Moscato 0, Emilia Palminteri 14, Toni Panarisi 179, Valentina Puccio 33, Giovanna Romeo 26, Maria Antonietta Testone 280, Calogero Venezia 4. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Cantiere Popolare. Hanno riportato voti Martino Collica 11, Salvatore Di Giovanna 1, Saverio Guardino 2, Rosario Licata 5, Marcello Modica 4. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista alternativa Popolare. Salvatore Alonge 437, Giuseppina Bollara 328, Giuseppe Bono 21, Gaetano Cognata 473, Anna Collica 281, Gaspare D'Angelo 18, Giusi Di Leo 100, David Emmi 311, Rosario Giaimo 32, Paolo Labella 81, Sonia La Rocca 308, Veronica Maniscalco 108, Giuseppe Migliotti 447, Maria Luisa Montalbano 30, Marinella Romeo 80, Pietro Sabella 21, Pietro Savoia 65, Rossella Sclafani 115, Marizza Silva 52, Cristina Staico 15, Giuseppe Sutera 1, Dino Tanto 6, Pippo Turco 196, Angelo Vaccaro 146. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Sciacca al centro. Ignazio Bivona 327, Michelangelo Graffeo 174, Salvatore Monte 484, Marisa Bejic 6, Michela Bongiovì 22, Nicola Sbono 22, Letizia Schaffreddin 10, Lilli Ciaccio 131, Salvatore Ciaccio 90, Ilenia Ciulla 11, Alfonso Corona 10, Claudio Cottone 22, Alice Gallo 54, Maria Grilletto 16, Giuseppe Grisafi 131, Clarissa Labella 28, Luana Labella 8, Vincenzo Licata 12, Adriana Palminteri 72, Anna Piazza 60, Domenica Sala 179, Leonardo Sant'Angelo 19, Accursio Scaduto 19, Caterina Violanti 20. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Servire Sciacca, Stefano Scaduto 167, Giuseppe Cacioppo 33, Maria Caeto 22, Michael Celestri 0, Nicola Cuccia 3, Francesco Favetta 16, Calogero Gennaro 28, Giuseppe Gerratano 0, Elena Grisafi Schittone 0, Totò Interrante Bonadia 36, Giusi Labella 8, Giusi Lumia 8, Virginia Maniscalco 7, Calogero Marotta 0, Santo Messina 10, Accursia Novembrino 0, Salvatore Pennino 15, Giusi Sabella 62. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Nostra Sciacca, Alfredo Ambrosetti 210, Giuseppe Bono 1, Giuseppina Campo 121, Ignazio Di Prima 286, Giuseppe Lopilato 0, Vita Maggio 15, Adriana Monastero 81, Pamela Montana 34, Salvatore Monteleone 271, Domenico Russo 13, Arianna Sabella 18, Marina Samannà 23, Giuseppe Sannino 1, Carmela Sant'Angelo 464, Vincenzo Sutera 1, Francesca Valenti 84, Vincenzo Vinciguerra 0, Ignazio Catania 14, nessun voto per gli ultimi due candidati. Voti di preferenza dei candidati al Consiglio Comunale della lista del Partito Democratico Emanuele Bellitti 24, Vincenzo Bonomo 353, Francesca Cannova 32, Ignazio Catanzaro 193, Silvana Catanzaro 25, Simone Di Paola 323, Enza Fazio 29, Ignazia Genuardi 6, Francesco Giordano 99, Maria Grech 245, Paola Indelicato 7, Liliana Interrante 4, Maria Mannino 41, Cinzia Monastero 16, Pasquale Montalbano 397, Walter Muratori 82, Luca Nigro 96, Gaetano Palumbo 9, Andrea Pifferi 28, Deborah Rizzuto 147, Anna Maria Segreto 145, Rosario Spanò 1, Giuseppina Travale 2, Federica Venezia 55. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Uniti per Sciacca, Salvatore Alba 13, Giuseppe Barsalona 58, Margherita Bono 12, Accursio Caracappa 24, Lilla Clemente 4, Sina Danneo 6, Cinzia Deliberto 191, Michele Errante 80, Silvana Friscia 118, Maria Teresa Furone 31, Fabio Leonte 439, Accursia Lombardo 23, Maria Grazia Maglietta 77, Paolo Mandracchia 507, Paola Puccio 11, Salvatore Raia 1, Miriana Russo 9, Rosanna Sanfilippo 13, Accursio Stagno 4, Nicolò Todaro 1, Gabriella Vicari 3, Alessandra Vitabile 66, Dario Vinti 0, Accursio Attardi 2. Voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Sciacca, Democratica, Giuseppe Ambrogio 382, Rossella Barbera 36, Filippo Bellanca 474, Fabrizio Bellavia 35, Accursio Bono 24, Carmelo Brunetto 119, Calogero Costa 111, Ignazio Di Mino 6, Lia Farina 44, Vincenza Ferrara 6, Gianluca Guardino 176, Giuseppina Gucciardo 49, Valeria Gulotta 202, Barbara Maniscalco 8, Ignazio Marino 25, Antonio Marotta 9, Cinzia Martin 135, Antonella Modica 55, Michele Munisteri 55, Santo Ruffo 187, Roberto Sanfilippo 131, Antonino Scaturro 68, Ignazio Stagno 11, Domenico Terlitzese 47. Chiudiamo con i voti di preferenza ottenuti dai candidati al Consiglio Comunale della lista Sicilia Futura. Maria Alba 52, Calogero Alonge 24, Stefania Baldassano 17, Santobono 89, Laura Bove 141, Elide Catalano 36, Michele Cirafisi 25, Massimo Colletti 20, Paolo Colletti 35, Ignazio Bono 49, Mariella D'Aleo 65, Elvira Frigerio 348, Andrea Giacalone 138, Francesca Levatino 24, Salvatore Libassi 5, Joena Monistero 50, Maria Grazia Puleo 42, Michela Rubera 16, Francesco Russo 36, Alberto Sabella 300, Mary Scilabra 111, Nino Venezia 272, Rosalia Saieva 7, Giuseppe Bono 16.